Ho inventato la macchina che vola! Bella scoperta! E allora stupitemi voi che venite dal futuro. E allora, in Basilicata si vola nel tempo e nello spazio. Sì, sì. Pensa che a Matera rivivi le origini dell'uomo. Sì, in Basilicata volevamo tra le montagne appesi a un filo. A Maratea l'emozione vola sul mare. Entrare in Basilicata per uscire dai luoghi comuni, fermarsi per scoprire l'incanto del tempo. Basilicata, bella scoperta! Basilicata, bella scoperta!